Nulla più triste di quell'orto era, nulla più tetro di quel cielo morto, che disfaceva per il nudo orto l'anima sua, bianchissima e leggera. Maternamente coronò la sera l'offerta pura e il muto cuore, assorto in ricevere il tenero conforto, quasi nuova fiorisse primavera. Ma poi che l'alba insidiò con lieve gesto la notte e per l'usata via sorrisa venne di sua luce chiara, parve celato come in una bara l'orto sopito di malinconia nella tetra dolcezza della neve.